Ma perché? Perché si blocca? Ciao a tutti e bentornati su andreapiccinelli.net. Se avete riconosciuto l'espressione, probabilmente anche voi avete visto il vostro fotovoltaico spegnersi nei momenti di massima produzione o comunque avere degli stop temporanei in momenti in cui non dovrebbe averli. Se guardando l'andamento della produzione del vostro fotovoltaico vi trovate un grafico così, l'iniziato principale è un problema di sovratensione. Che cos'è la sovratensione? Vi faccio un esempio idraulico per semplificare. Se avete un giardino, sicuramente vi sarà capitato di avere il tubo per innaffiare con la pistola in fondo e il rubinetto all'inizio. Quando aprite il rubinetto lasciando la pistola bloccata, l'acqua inizia a fluire attraverso il tubo finché non arriva al blocco, quindi alla pistola. Quando arriva lì, inizia ad aumentare la pressione dell'acqua nel tubo finché non è talmente alta che o si blocca il flusso d'acqua oppure vi salta l'attacco del tubo da una delle due parti. Per il problema di sovratensione il principio è più o meno lo stesso, solo che il tubo è la rete elettrica e il rubinetto che pompa l'acqua è l'impianto fotovoltaico. Questo si verifica di solito in tratti un po' particolari della rete elettrica, magari in tratti terminali oppure quando si hanno delle lunghe distanze dalla cabina del distributore. Quindi cosa succede? Il vostro impianto produce, soprattutto nelle ore centrali della giornata, la sua produzione arriva al massimo insieme a quella degli altri impianti connessi nella stessa zona, allo stesso nodo di rete. Se la potenza resa disponibile dal vostro e dagli altri impianti supera il fabbisogno di quel nodo di rete e c'è un po' come un ingorgo, un eccesso di energia, questo si traduce in un aumento della tensione e gli inverter e le protezioni di interfaccia che sono programmate per funzionare in un determinato range di tensione per controllare questi sbalzi, cosa fanno? Staccano l'impianto per permettere alla tensione di riabbassarsi. Come identificare questo problema? Diciamo che se vedete appunto un grafico come quello che vi ho fatto vedere prima, questo qua, oppure se non avete un monitoraggio vedete che l'impianto verso le ore centrali della giornata si spegne. Di solito il blocco dell'impianto avviene o nelle ore centrali della giornata, quando c'è appunto la produzione di tutti gli altri impianti che si va a sommare, oppure nei giorni festivi, quando non c'è il consumo da parte delle fabbriche, oppure anche se siete vicini a una zona industriale potrebbe succedere anche negli orari di chiusura delle fabbriche, sempre per lo stesso motivo, sempre per poco, non che resta spento. Diciamo che sono tutti indizi che potrebbero portare all'identificazione del problema. Se poi avete un inverter con il log vi riesce a dire perché si è spento e vi dice Vmax oppure problema VAC max eccetera, sapete che siete in presenza di quel problema. Cosa si può fare per risolvere questo problema? Purtroppo dal lato utente è molto difficile risolvere un problema di sovratensione perché è un aspetto diciamo un po' più ad ampio raggio, quindi è un problema che tendenzialmente risolve il gestore di rete. Se avete un impianto residenziale potete provare in prima battuta a cercare di spostare tutti i consumi in quel momento della giornata, cioè se l'impianto vi si stacca a mezzogiorno provate a puntare la lavatrice e la lavastoviglie a mezzogiorno in modo per vedere se il vostro consumo è sufficiente a non far innalzare la tensione ai capi della vostra fornitura. La stessa cosa vale per impianti molto più grandi, anche se mi rendo conto che quando parliamo di impianti industriali è un po' difficile spostare tutti i consumi in un determinato momento. Se questo escamotage non funziona, l'unica soluzione è rivolgersi al gestore di rete, che in base alla segnalazione di solito provvede prima di tutto a una verifica ufficiosa. Se vi dicono che non hanno visto niente di anomalo, potete richiedere una prova, una verifica strumentale sul vostro impianto, quindi verranno a montare un misuratore, un monitoraggio dei parametri di rete per un determinato tempo, di solito mi sembra una settimana. Comunque rismontato il monitoraggio faranno l'analisi delle misurazioni e vi diranno se c'è effettivamente un problema di sovratensione. Dovranno fare per forza le loro modifiche all'impianto di rete in modo da rientrare nei limiti di fornitura imposti di legge. Se invece i parametri di connessione sono normali, a quel punto il problema è da ricercare altrove, anche se per mia esperienza tutte le volte che ho chiesto la verifica strumentale alla fine il problema è stato risolto da distribuzione, scusate. Prima di richiedere una verifica da distribuzione vi suggerisco di controllare i parametri dell'inverter, i parametri dell'interfaccia, magari facendo l'autotest dell'inverter o un test dell'interfaccia. Se tutti i vostri componenti sono a posto,
allora molto probabilmente la vostra richiesta di verifica AENEL andrà a buon fine, quindi saranno loro che dovranno mettere a norma la loro fornitura. Spero che questo video aiuti molti di voi a risolvere i loro blocchi d'impianto. Se avete altri problemi di cui volete discutere o se avete altre curiosità, scrivetemeli nei commenti. Io vi do appuntamento a venerdì per la rubrica sulle recensioni e a martedì per una nuova puntata delle FAQ del fotovoltaico. Un saluto da andreapiccinelli.net. Il video di oggi finisce qui, fatemi sapere nei commenti cosa ne pensate, se mi sono dimenticato qualcosa, se avreste detto delle cose diversamente. Se vi è piaciuto lasciatemi un like e condividetelo, se non vi è piaciuto scrivetemi nei commenti che cosa non vi è piaciuto, così ci lavorerò su. Ricordatevi di iscrivervi al canale e di cliccare sulla campanella per restare aggiornati sull'uscita dei nuovi video. Se il canale vi piace e volete sostenerlo potete farlo su Patreon, vi lascio il link in descrizione. Qui sotto trovate anche il link alla mia guida per i neopossessori di impianti fotovoltaici, fotovoltaico domestico e istruzioni per l'uso, che trovate su Amazon, e i link a tutti i miei canali social per dubbi, chiarimenti, consulenze e informazioni varie. Qui a sinistra trovate i miei ultimi video e i video consigliati. Io vi do appuntamento tutti i martedì per una nuova puntata della rubrica dedicata alle domande legate agli impianti fotovoltaici e alle energie rinnovabili, e tutti i venerdì per una nuova recensione. Grazie di aver visto questo video fino alla fine, un saluto da andreapiccinelli.net.